iscriviti al nostro canale ma la sua volta non c'è manco un'arma c'è manco un'arma raga Io sono rimasto stacco in aria Mi ha preso le munizioni Un altro car Le munizioni Raga ho solo la balestra e uno sotto C'ha il di là di dio Che ci sono power? Dov'è? Sotto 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 C'ha raccolto un ump Stai sparando Solo la balestra Ha rotto il vetro a nord Un M16 lì Lo prendi tu Lo prendi tu Non so dove sia Se ti busci ci sono io Mi sento Ha notato uno Finito uno Devo trovare Non cado uno a nord ragazzi Se volete busciare per farvelo Non cado nella casa due piani Guardo io da qua Quelli sotto Guarda dove sono Ho led glitch Se volete andare C'era un altro qui Lo vedo Lo vedo Sono due Stato salendo le scale a sinistra Forse tu Sì sì Sto spottando da qui Snack guarda ti prendo da dietro Così ma che fai Snack ne ha fatto uno Sto tenendo le scale Mette Che devo fare Eh micchia stavi guardando D'altra volta E ti distrugge Eh sì Mi guardavo indietro Perché ho paura Che mi sprati Aiuto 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 Toccato un altro Stai su Manca l'ultimo Stanno sparando ragazzi Non ci avete fatto caso Non è vero Tu metti La madonna Sono incazzati? Ma No però hanno le ottiche Io no Anche io le ottiche Come facciamo? Facciamo che se mi arriva un'altra colpa addosso Io prendo la moto lì qui Fuori uno Bravo Sto spattando Sto spattando Sto spattando Sto scappando Indietro Smocche piene Sto tirando tante smoke Grazie L'ho finita C'è uno più vicino Quanto vicino Eh non lo so Dove è andato In mezzo alle smoke Dove sta correndo? C'è un altro Di atto la roccia distesa per terra La roccia sopra C'è una roccia piccolissima In mezzo A quella altura E tre lato dietro Dove sto lanciando Le neri da adesso Guardate Che pieno di smoke Non vediamo niente Io non lo vedo Sto lì Morte Io ho due first aid E due Io ho solo uno Io ho un first aid Quindi raga dividete Gli energy siamo messi nella merda Li divido io che ne ho 7 Gli ho due di energy Guardate raga li lascio qua Anch'io Ok Fat Mi ho lasciato i quattro io Lascio anche dei booster io Grandi io ne prendo qualcuno Me lo sono lasciati due Oh non fudetevi tutto Oh stack ha rubato tutto Oh stack ha rubato tutto Secondo me no Secondo me hai fuduto tutto No io ho lasciato per terra Abbiamo lasciato io edu Che cazzo lo lascio per terra poi lo riprendo Sì Sto sparito Dando colpa agli altri Esatto Io ho un first aid e basta Stando dentro Sparano da sopra Vogliamo andare qua È tutta mia sta roba Sì Tira su tutto Tutta mia Silenzio Un buggy Come cazzo fai a sentire il vecchio Come hai silenzio e stanno sparando È silenzio perché ho sentito il buggy in movimento Volevo capire da tua riova ma... Sta sparando dritto Qua è andato andiamo Comunque dovremmo avere paura anche da sopra Qua a questo posto è l'inferno Abbiamo messo il punto blu C'è una conca enorme, circolare Regà siamo in centro, proprio, adesso Infatti io voglio prendere sta montagnetta e ci spargiamo Qualcuno vuole salire sopra? Eh secondo me è due sopra, due sotto è meglio Qua io sto sotto qua, dove sono ora Vai io vado sopra Vieni con me Washa Vaggo con lui vai Aspetta, sto chiamendo dell'impostazione Scusate Sto chiamendo dell'impostazione Vabbè sta luce è in faccia Li vedo, li vedo, li vedo, li vedo, li vedo Sopra me a 110 dal mio lato Se andiamo di quali flanchiamo Da me a 110 Quindi da te sarà un pochino più a sinistra Sarà 95 95, esatto Come sta salendo Washa? Sta andando precisissimo Saliamo lenti Non, non facciamo Saliamo lenti Avviciniamoci Non m'ha visto, non m'ha visto Si stanno avvicinando loro a noi Stanno andando verso di noi Ho visto, ho visto la testa di uno Ok non m'hanno visto Ma ha visto, ma ha visto, ma ha visto Ha tirato le grenade Stanno tirando le grenade Unccato uno Unccato uno Unccato due Unccato tre L'altro davanti a me Un shot Ti devo curare? Bella edu Bella edu Non potevo farlo l'ultimo Però te l'ho editati tutti quei tipi Tutti Bro io sono arrivato come un treno Un fulmino c'è il sereno Arrivo per il resto a tutte e due Cioè io non ci posso credere Tipo giù ha detto Ha tirato una granata no? Scusami Giù ha detto Ha tirato una granata È arrivata la granata E sono finito giù del precipizio Buono Ma io non capisco cosa Cioè questi stavano tirando Tutti granate stavano tirando Stanno bombardando con shout tipo Io non vedevo Io ragazzi non vedevo il mio puntino rosso Fate voi Sparavano qua sotto eh Sparavano lontanissimi A 320 Ragazzi ho visto 330 sopra le rocce Sopra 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 No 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 c'è qualcuno più vicino secondo me Sto cambiando un attimo una roba Sono lontani quei tipi What? Ma questa è una WM Si stanno spando? No no Una macchina in mezzo alla strada Va verso peccato Ci passa davanti eh Ragazzi sono davanti Ragazzi sono davanti Aiutatemi Arrivo Oh mio dio Basta Ma perché tutti addosso a me Perché stai lontando tutto quello che c'è a giro Basta cazzo Sempre ho le mie resta Land drop Dovante noi Stanno arrivando i tipi 325 verso di noi Chiudiamoli Sono tipo in mezzo alla strada Da l'altra parte Qualcuno mi dia una mano please Arrivo Sei tanto lontano Adesso vado in edilish qua Giusto per non farli passare da nostra parte Sono ancora lontani dietro la strada Si stanno sparando a vicenda eh Si stanno sparando con un altro team Toccato uno Morto uno C'è uno Ce ne sono due dietro la collina Con l'albero Sulla punta Ok Ho capito dove? Io no dove? Eh Tre trenta Mi sparano da peccato mi sparano Te l'ho marcato eh Regà mi sparano da peccato Hai vicino di aiuto? Dobbiamo entrare a peccato Il problema è qua Mortelli vedo Ok Oddio Non è morto Non è morto Stanno correndo a piedi gli altri alla vostra destra Verso 320 300 forse ora Vai Vorrei che ce n'era uno più in basso eh Sono quattro Sono quattro Sono quattro Sono quattro che sta correndo Si ma c'è un altro team C'avete il drop proprio sotto di voi Uno più a sinistra Io sono in una conca enorme Dove pulire lo schermo Dove pulire lo schermo No Arriva la zona Tanto loro Stanno pushando ancora quelli lì eh Sono già arrivati quasi alle case al nord ragazzi eh Siamo anche noi fuori zone ragazzi Correte Sono chiuso dentro Non tu Tendo quelli fuori Non tu Tendo quelli fuori Quanto fa male sta zona Sono morto Si si sono morto Fuck My bad Uno è arrivato allo stadio È arrivato O l'hai ucciso Io non ho preso L'hai ucciso tu quello con il cappotto rosso Si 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 My bad Non pensavo facesse così tanto male C'è bello Ma quello è di peccato qua Guardo il bordo in alto Verso est Spano da stadio Uno di voi potrebbe andare negli uffici ragazzi Clutch gli uffici eh Vado io va Quali sono gli uffici E ho ancora la veste rotta Come al solito Riescomi a farmi un game Con la veste intatta Più di metà magari Si sto qua Guardi uno Uno è dentro peccato Quella fortuna Dentro buona fortuna Si Quella fortuna a sinistra No merdo Ho tirato una cadata malissimo C'è uno qua al muretto secondo me Questa è WASH Questa è WASH WASH è dentro stadio eh Sto partiti Stacca Eh? Non si è un po' di scoperto così Sto bloccando tutta la gente che viene di qua Poi mi stanno avanti Il tetto devono venire Stacca sta bloccando da fuori Dalla strada si Sì Sì Lo vedo Sta per arrivare WASH Uno due Mi so messo lì così Sì Se uscivo da lì Li peccavo io Se no li peccavo loro Ssaa Sì